E allora, chiuse le questioni particolarmente grandi, particolarmente serie, torniamo ora a parlare di cose un po' più leggere, serene e in particolare di avvicinamento, di preparazione ai riti della Settimana Santa, ma più in generale di avvicinamento alla Pasqua, e quindi anche le parrocchie che non sono anime attive come il Carmine dell'Addolorata, San Domenico della Settimana Santa di Taranto si muovono, organizzano una serie di eventi che meritano di essere raccontati. Vi abbiamo raccontato nei giorni scorsi della Via Crucis con le ombre cinesi fatte dalla parrocchia Corpus Domini al rione Paolo VI. Adesso invece ci spostiamo al Borgo di Taranto e in particolare nella parrocchia del Santissimo Crocifisso, dove sabato sera 28 marzo c'è in programma uno spettacolo che in realtà è una catechesi sulla passione di Cristo, un momento per raccontare il viaggio inedito attraverso gli occhi, il cuore e le emozioni vissute dagli apostoli nel corso di quelle giornate. L'appuntamento è per questo evento organizzato dai giovanissimi e dagli scout del gruppo del Taranto 9. Ora io dovrei fare la parte di quello che in qualche modo è un po' super partes, che in realtà è la mia parrocchia, sono anche i miei ragazzi scout, e quindi sto sponsorizzando un evento dei tanti che se ne fanno in parrocchia, ma questo io credo che meriti davvero una particolare attenzione, perché non solo è un'idea fatta dai ragazzi e sostenuta dagli educatori, ma è un bel progetto, onestamente, un modo di raccontare la passione di Cristo attraverso anche le emozioni provate da chi gli stava intorno. Una bella idea di in qualche modo anche interpretazione, se vogliamo, di immaginazione e di lavoro collettivo di un'intera comunità parrocchiale. Quindi l'appuntamento è per sabato 28 marzo alle 20. Noi dovremmo parlarne credo in diretta con Maria della Gioia, non so se ce l'abbiamo Gis, non ancora, però io posso aggiungervi qualche altro piccolo dettaglio sull'evento, e cioè che si terrà abbiamo Marida, e allora vi ho raccontato tutto quello che c'era da sapere più o meno su questo evento, tranne una cosa: come è nata questa idea, come è stata portata avanti. E quindi diamo il benvenuto qui a Cittadella a Marida La Gioia dalla parrocchia Santissimo Crocifisso di Taranto. Buongiorno Marida. Buongiorno e grazie intanto di questa accoglienza. Ma figurati, come dicevo prima, dovrei fare il super partes, sai, il giornalista, roba del genere. In realtà siamo parrocchiani e quindi perché fingere? Insomma, è anche la mia parrocchia e quindi va bene. Allora, è una Marida, collaborazione speciale, Francesco. Esatto, va bene così. Una bella comunità. E allora, Marida, raccontaci un attimo com'è nata questa idea e come l'avete sviluppata, accompagnato il lavoro dei ragazzi e delle ragazze. Allora, innanzitutto questa idea parte dal desiderio dei giovani, perché nella nostra parrocchia grazie a Dio i ragazzi sono sempre molto attivi e molto partecipativi nelle varie attività parrocchiali, sono sempre molto presenti, quindi nel loro cuore è nato il desiderio di fare qualcosa per questa Quaresima, quindi per dare anche il loro contributo alla Santa Pasqua. E quando abbiamo provato a proporgli questa catechesi speciale, l'hanno accolta con grande entusiasmo, quindi si sono messi tutti in gioco per portare i loro talenti alla comunità. E ognuno porterà il suo, quindi saranno varie manifestazioni di arte, quindi recitazione, narrazione, ma anche danza, giochi di gusti, quindi sarà un evento veramente speciale da non perdere. Pensate che avevo un ruolo anch'io, ma purtroppo niente, a parte le battute, per impegni di lavoro purtroppo non potrò esserci, ma sarei stato felicissimo di essere Barabba, che tutto sommato, diciamoci la verità, gli va bene, gli va particolarmente bene. Gli va molto bene. Allora Marida, l'appuntamento lo rinnoviamo, è per sabato alle 20 alle 20 nella parrocchia del Santissimo Crocifisso, quindi siete tutti invitati a partecipare a questo evento speciale, veramente speciale, tutto da gustare. E allora, grazie ancora Marida La Gioia per essere stata con noi, in bocca al lupo a lei e a tutti i ragazzi della nostra comunità parrocchiale del Crocifisso. Buona giornata Marida. Buona giornata, grazie.